Ok, muove le mani. Non puoi rilassare. Ci stiamo organizzando anche per dare una mano di mettere in condizione Mohamed di battere il suo record in modo esemplare. Sì, 10, 20 danno 40, 50, dai poi 5, 4, 2. 55 La tutela non toccando In questo momento non parleremo più e lasciamo la concentrazione a Mohamed. Non può assolutamente, che mi rovina, non dovete intervenire, dovete stare dietro di noi. No, vieni qua, Paolo, tu e servono per l'inquadratura. Le vedo solo di non scartolarmi perché devo far chiudere. però non è così Ok. quelli che cadono. Ah, ok. Vado a riprendere un po' più in là. Ok. Ok? Yeah. Eat, go, go! You okay? Yes. Lasciare il tempo ai giudici di scontare se è stato per il meglio se tutte le note sono state rotte e poi proclameremo il risultato. Witness. Yes, with me. Okay. Ice. Arriva un primo piano lui. Gianni il ghiaccio? Yes.
How many? How many? One size? Allora, ci va. Il record precedente era di 150, il nuovo Guinness. Last record was 150. Yeah. Quindi ripetiamo, il vecchio record era di 150, il nuovo Guinness World Record è di 181. 181. Consegniamo la nuova medaglia Mohamed Rashid dal Pakistan, nuovo record 181 noci rotte con la testa. Eccolo qua, la giornata con noi. Bene, fermatevi ancora qua. Ready for clean. Poi studiato il nuovo record. If you want to, Abbiamo un risultato.